Oggi in questo video vedremo i 7 semplici passi per la libertà finanziaria. Cosa significa libertà finanziaria? Significa raggiungere quello stato in cui si ha la libertà, la certezza di poter far fronte alle spese che incontreremo durante la nostra vita. Può essere l'acquisto di un nuovo appartamento, può essere trasferirsi in una nuova città, può essere, non lo so, attivare una nuova attività imprenditoriale, può essere investire dei soldi in determinati strumenti finanziari, insomma la libertà di poter vivere serenamente senza preoccuparsi della pensione che ci deve arrivare, senza preoccuparci di ricevere i soldi dal trattamento di fine rapporto o così via. Quindi come riusciamo ad ottenere questa certezza, questa sicurezza, questa libertà che ci permette di vivere serenamente, di poter fare ciò che desideriamo, perché non abbiamo il problema di dover pensare continuamente ai soldi. Allora, oggi seguiremo i suggerimenti di questo libro di Anthony Robbins, I soldi domina il gioco, e ve lo dico, un mattone, sono circa 700 pagine e è stata una lettura abbastanza intensa, nel senso che da un certo punto di vista scorrevole, ma dall'altro punto di vista ci sono tantissime informazioni che si fa poi in maniera complessa, si riesce a contestualizzare, si riesce in qualche modo a mettere a terra, no? Perché poi quando si legge un libro lo scopo è quello di tornare a casa più arricchiti, di avere qualcosa che possiamo mettere in pratica. E questo è lo scopo. Comunque è una lettura che consiglio, soprattutto per i neofiti più assoluti, perché per coloro che hanno già, come dire, un'esperienza nel mondo dell'educazione finanziaria, questo libro può sembrare un po' leggero, oltretutto a mio parere è un po' un collage di tanti altri libri messi insieme, dalle teorie del risparmio, dalle teorie di investimento, dalle teorie di Anthony Robbins, quindi di questa spinta, no? come la chiama poi Bill Clinton, di ispirazione, no? Perché quello che fa Anthony Robbins molto spesso è ispirare le persone di cercare la propria direzione. Ma questo libro che cosa ci serve? Ci serve quando noi viviamo in momenti, quando noi nel nostro io, insieme alla nostra famiglia, viviamo in uno stato di incertezza, in uno stato di incertezza causato purtroppo dai soldi, no? Dal fatto di avere uno stipendio, assolutamente, di avere la serenità di arrivare a fine mese, ma di sapere che se ci sono delle grandi spese da affrontare o dei grandi sogni da mettere a terra non lo possiamo fare. Perché? Perché non abbiamo, come dire, quella mole di denaro che ci permette di essere sereni. Ipotizziamo anche di dover, adesso escludiamo le cose negative, però proprio stamattina parlavo in un servizio sul TG del fatto che le spese di una casa di riposo arrivano anche a 4.000 euro, 3-4.000 euro, e molto spesso tutte le persone ne hanno bisogno, no? Ad un certo punto della loro età, sfortunatamente, ma ne hanno bisogno. Abbiamo quei soldi per poter far fronte 2 anni, 3 anni, e parliamo di cifre magari di 100-150 mila euro. Quindi è importante che quando si ha questo stato di incertezza si riesca ad esserne consapevoli, no? E si riesca a capire che bisogna agire, fare qualcosa. E questo è quello che ci spinge a fare Anthony Robbins, a agire per la nostra libertà finanziaria. Ma molto spesso noi come lo facciamo? Come agiamo? Agiamo cercando di guadagnare di più, cioè abitualmente quando non siamo felici di quello che abbiamo, andiamo dal nostro responsabile e diciamo, però io sono 5 anni che ho lo stesso stipendio, vorrei avere un aumento, e dopo vari mesi di lotte si riesce ad avere quei 100-150 euro di più in busta, che alla fine dell'anno sono 1000, 1200, 1500 euro in più, che però ci portano a lavorare 2 o 3 ore in più al giorno, ci portano ad avere molti più pensieri, molte più responsabilità, e il gioco non vale la candela. Uno dei punti fondamentali da capire è che troppo spesso noi cosa sbagliamo? Noi crediamo che la nostra libertà finanziaria, la messa a terra dei desideri che abbiamo, è cercare di guadagnare di più. Allora, o si fa quello stacco incredibile
che è quello di guadagnare tanti più soldi, ma comunque rinunciando molto spesso alla propria vita personale, quindi a godersi i figli, a godersi la famiglia, a godersi le proprie attività, non lo so, sportive, i propri hobby, e quindi il segreto non è quello di cercare di guadagnare di più. Certo, lo scopo è nella vita chiaramente cercare di incrementare il proprio reddito, ma il segreto non è aumentare il proprio reddito per poter avere questa libertà finanziaria. E soprattutto, cosa sbagliamo abitualmente? Abitualmente quando abbiamo quei soldini che abbiamo messo faticosamente da parte, li diamo in mano a delle persone che molto spesso sono impreparate, soprattutto nelle piccole banche, a fare degli investimenti, o che quando qualcuno è fortunato perché va in istituti in private e quindi hanno patrimoni oltre 500.000 euro, comunque devono sottostare a delle regole di investimento in qualche modo pilotato e suggerito dall'istituto, no? Quindi dove eventualmente si propongono dei fondi perché hanno dei tassi, cioè delle spese più alte rispetto ad altri strumenti finanziari come un'azione o come un ETF o un'obbligazione, e quindi ci spingono a spendere di più, e sono questi costi nascosti molto spesso che ci portano ad avere un detrimento, no, del proprio portafoglio, anche se inconsciamente non ce ne accorgiamo. Quindi un aspetto importante da considerare è anche come ci appoggiamo a questi consulenti finanziari, ed è qui che nasce l'esigenza, e Anthony Robbins spende molto tempo all'inizio del libro dicendo che noi dobbiamo incominciare ad avere una educazione finanziaria. Questo è un tema fondamentale. È importantissimo avere un'educazione finanziaria, cioè incominciare a capire come gestire i propri soldi, sia da un punto di vista del risparmio, sia da un punto di vista della gestione, sia da un punto di vista degli investimenti, perché solo in questa maniera si riesce a fare la cosa giusta, ma non in assoluto la cosa giusta per noi, perché molto spesso non c'è del dolo nelle persone con le quali ci confrontiamo che fanno gli investimenti, semplicemente non sono noi, non conoscono perfettamente i nostri obiettivi, non conoscono il nostro rischio che vogliamo sostenere, non conoscono molto di noi stessi e ci propongono dei portafogli, un po' come succede all'interno delle palestre, ci propongono sempre le stesse schede, no? Quando tu incominci ad andare in palestra ti dicono ok, incomincia a fare la bench press, incomincia a fare gli stacchi da terra, incomincia a fare quei 3-4 esercizi che fanno tutti quanti, che però in realtà non sono studiati per te, ma sono studiati per l'80% delle persone in generale, ma non sono prioritizzati sulle tue necessità. E poi un terzo errore che noi compiamo molto spesso è quello di muoverci nel breve periodo, no? Perché? Perché la nostra vita va talmente di fretta, talmente affastellata di attività diverse, che anche negli investimenti noi pensiamo che quella sia il modus operandi corretto, no? Ma anche perché la televisione molto spesso ci spinge attraverso i trend, le notizie, a modificare, a cambiare velocemente i nostri investimenti. E c'è la tecnologia, poi c'è l'investimento, c'è l'intelligenza artificiale, poi ci sono i bitcoin, le criptovalute e via discorrendo. Quindi in qualche modo questi sono gli errori che noi abitualmente compiamo quando abbiamo a che fare con i nostri soldi e con il nostro futuro, perché poi quando parliamo di soldi parliamo del nostro futuro. Quindi se vogliamo cercare di vivere bene, questo è lo scopo di questo libro di Anthony Robbins, dobbiamo seguire 7 step, ok? 7 scalini, direi, no? Per raggiungere questa famosa libertà finanziaria. Ma prima di partire, voi lo sapete dove siete sul canale M per Money, il canale che promuove un'educazione finanziaria basata sul risparmio, sulla gestione oculata dei propri soldi, su come andare a investire, e tutti questi temi che possono aiutare te e la famiglia per vivere serenamente. Ora che lo sai, partiamo immediatamente scalando questi 7 gradini. Il primo è facilissimo.
Anthony Robbins dice, ok, prima di partire bisogna avere una consapevolezza, bisogna avere un'illuminazione. Prima di tutto è il fatto della necessità, no? Del fatto che tu vuoi questa libertà finanziaria, ma nello stesso tempo sai che vuoi cambiare. Perché? Cosa vuol dire? Vuol dire che tu vuoi cambiare, ma nello stesso tempo devi sapere le regole del gioco, perché quando tu giochi a calcio sai quali sono le regole del calcio. Sai che l'arbitro è colui che comanda, sai che esiste il fuorigioco, sai che esiste la rimessa laterale, sai che esiste il rigore, sai che si gioca in 22 e quindi conosci perfettamente le regole e ti adegui a quelle regole. La finanza non è così, molto spesso noi giochiamo perché sentiamo dire gli altri, io ho comprato questa azione, comprala anche tu perché è un'azione che da qui in avanti spaccherà, salirà assolutamente e noi agiamo sulla contingenza, non agiamo invece su una, come dire, una progettualità, no? Su un action plan, come viene chiamato da quelli bravi. Quindi, prima di tutto dobbiamo sapere che la giungla la finanza ha delle proprie regole ed è una giungla. Ok? Perché? Perché tutte le attività, le regole vanno a favore dei grandi, no? Perché? Perché molto spesso noi ci avviciniamo a questo mondo senza un'educazione finanziaria, come dicevo prima, senza la giusta consapevolezza del fatto che l'aspetto emotivo è fondamentale. Vi ricordate che vi ho parlato del libro recentemente di come gli aspetti emotivi, no, siano fondamentali nell'approccio al denaro e che quindi questo in realtà pregiudichi molto dei risultati anche sulle persone molto istruite, perché non vuol dire che se tu sei istruito poi hai accortezza della tua emotività e quindi molto spesso noi facciamo dei gesti infelici vendendo in momenti inappropriati, comprando in momenti inappropriati o modificando le qualità senza una strategia e quindi manca l'educazione finanziaria, non sappiamo approcciarci, ci facciamo prendere dalla rabbia, dal nervosismo, dall'ansia e quindi facciamo delle attività finanziarie senza pensarci, basate sull'emotività del momento, non controlliamo magari le commissioni che ci sono dietro e poi non siamo accorti del fatto che la finanza è una giungla, cioè ci sono degli squali che agiscono in modo di prendere i soldi da quelli piccolini e oramai sempre di più quando chi pensa di fare trading intraday ma soprattutto multi-day mettendo degli stop loss o cose del genere non si accorge che è tutto studiato da grosse, molte società, molte persone hanno dei automatismi che li portano a guadagnare molto più spesso di non le persone che acquistano o vendono manualmente le proprie azioni, ok? E poi ci sono i costi, perché comprare e vendere costa caro e molto spesso uno non ci pensa, perché dice vabbè ho comprato con 9 euro, ho venduto con 9 euro, sono 18 euro, che sarà mai? Ma a fine mese se fai 20-30 azioni, fatevi il conto, cominci ad avere un quinto del tuo stipendio che è speso magari in commissioni. Quindi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo essere consci che la finanza è una giungla, che pochi vincono e la maggior parte perde e quindi dobbiamo conoscerne le regole. E per fare questo noi dobbiamo agire, avere la volontà di agire. Questo è il punto fondamentale del libro, agire, essere consapevoli di voler cambiare il proprio futuro. Ok? E quindi da dove dobbiamo partire? Dobbiamo partire dal avere accortezza di come gestiamo noi i nostri soldi, ok? Di capire come li spendiamo, di capire quanto abitualmente risparmiamo, cercando di fare un proprio budget della propria situazione attuale, no? Perché molto spesso le cause, come dicevo precedentemente, del fatto che noi non abbiamo una certa libertà non è dovuta tanto al fatto del reddito che prendiamo. Sicuramente c'è un aspetto in Italia importante del fatto che i redditi sono troppo bassi rispetto ad altre nazioni, o almeno non sono cresciuti come nelle altre nazioni, ma molto spesso c'è un problema di risparmio e questo Mattarella l'ha evidenziato più volte, cioè l'importanza del risparmio parte da tutto, cioè se noi vogliamo investire, se noi vogliamo vivere una vita serena dobbiamo risparmiare e quindi incominciare a pagare noi stessi. Quando ci arriva lo stipendio, una parte dello stipendio viene immediatamente tolta e messa in un conto deposito, in liquidità e questo è un altro discorso che affronteremo in un altro video, ma
Prima di tutto dobbiamo avere accortezza di come, di come spendiamo i nostri soldi, cercando di capire quanti, dove escono, come escono e cercando di andare a risparmiare lì e mettere una parte via. Ehm, e poi dobbiamo avere un'altra consapevolezza qui, no? Cioè se prima dobbiamo dire, dobbiamo studiare e quindi informarci, studiare libri, leggere, guardare video e quindi avere una conoscenza delle regole, voler cambiare, e quindi questa conoscenza parte chiaramente dalla volontà di cambiare, diventare attivi e quindi avere in qualche modo di capire come andiamo a spendere e quindi di riuscire a risparmiare una parte da poter poi fare gli investimenti che ci permettono di avere questa libertà finanziaria e soprattutto avere la consapevolezza che non è importante essere miliardari per andare ad investire, bastano pochi soldi perché c'è il segreto dell'interesse composto. Questo è un elemento trattato in maniera approfondita, l'interesse composto sapete perfettamente che se voi avete dei soldi investiti e lasciate nel lungo periodo, il cumulo di questi soldi che aumentano diventano come una palla sempre più grande e quindi il tuo interesse, il tuo guadagno diventa sempre più grande nel tempo. Perché? Perché se io ho 10 l'anno dopo 11, la mia crescita non è più sui 10 euro ma è su 11 euro. E quindi c'è questo famoso interesse composto che ti porta ad avere, se lasci i risparmi nel lungo periodo, ad avere dei ritorni molto importanti. Quindi abbiamo imparato che prima di tutto dobbiamo conoscere le regole, studiare e avere pazienza, cioè sapere che dobbiamo investire, quindi risparmiare per poter investire. E qui parte la seconda sezione, il secondo step che dobbiamo fare. Abbiamo questa consapevolezza, abbiamo risparmiato. Ora incomincia la fase, quella che viene definita di accumulo, no? Che è quella che dicevamo prima, cioè approfondire le tematiche e i miti dell'investimento, no? Perché? Perché molto spesso noi ci facciamo trasportare dai racconti che ci vengono tramandati dai nostri conoscenti, dai nostri amici, dai nostri parenti. Ah, quello si è fatto la vacanza acquistando le azioni della Microsoft, ha comprato Palantir, quindi è salito del 40% in 2 mesi, adesso va alle Seychelles e via discorrendo. Allora, se vogliamo incominciare questo percorso di accumulo, perché questo percorso è fatto per arrivare alla libertà finanziaria, quindi accumulare soldi e farli crescere nel tempo, come dicevo prima, è la conoscenza, no? Che è fondamentale, e soprattutto sfatare quei falsi miti. Io me ne sono segnati alcuni, ve li elenco perché sono molto importanti, sono quelli che molto spesso ci fanno sbagliare. Uno dei primi è quello di voler battere il mercato. Voi quante volte avete sentito, vedete dei fondi gestiti che dicono il nostro scopo è quello di battere il mercato? Cosa vuol dire? Vuol dire che cercano di avere delle performance più alte rispetto al rendimento del mercato in quell'anno. Ipotizziamo che noi prendiamo come riferimento, come benchmark l'S&P 500, se l'S&P 500 ha fatto il 10%, lo scopo di quel fondo gestito è quello di fare più del 10%. Quindi voi pagate dei soldoni per farvelo gestire, per fare più del mercato. Ma battere il mercato, ve lo dice la statistica, è quasi impossibile, è molto molto complesso, è molto molto complesso. Abbiamo visto nello scorso video dei grandi investitori che alcuni sono riusciti, ma sono appunto grandi investitori, ma non hanno solo delle competenze, delle conoscenze, ma hanno proprio sicuramente dei contatti che gli permettono di raggiungere quei risultati perché sono a un certo livello e conoscono cose che noi piccolini non conosciamo. Quindi l'idea sbagliata con la quale partire è di voler performare tantissimo, no? Ormai c'è questo mito, con la blockchain, quindi con le cripto puoi fare il 250% e tutti vogliono andare su questi aspetti growth, dimenticando invece che la finanza è un'altalena, no? Gli investimenti sono un'altalena e quindi ci può essere il rischio che questa altalena tu te la prenda in faccia, no? Nel tempo. E quindi questo mito del battere il mercato è un mito che lo è, perché in quasi nessun fondo batte il proprio benchmark, anzi è sempre sotto il proprio benchmark. In più tu paghi
i costi di gestione di quel fondo. Quindi non partiamo con questa idea di accumulo, quindi del risparmio e poi dell'investimento dicendo io voglio battere il mercato. Incominciamo a costruire un portafoglio che abbia un senso. Poi un altro mito da sfatare è quello di ipotizzare cosa succederà, no? Le trasmissioni sono piene, se voi vedete anche i canali online, i vari giornali, ipotizzano quello che succederà. Perché? Perché negli ultimi 50 anni è stato così, e quindi non funziona così, del domani non c'è certezza, no? Come si dice. Cioè, il fatto che qualcosa sia successo nel passato non è detto che succederà nel futuro. E io vi faccio un esempio. Qualche anno fa, per la prima volta, i titoli obbligazionari sono scesi nel momento in cui le azioni sono scese. C'è stato un scollegamento della correlazione. Quindi tutti gli facevano fare portafogli, obbligazioni, azionari, per poi prendere la batosta in quell'anno lì dove sono scesi tutte e due, no? Quindi non è detto che ciò che succede una volta succederà. Certo, si può costruire qualcosa che abbia un senso, ma quello che ci vuole insegnare qua Anthony Robbins è di essere cauti ed evitare troppi rischi, ok? Quindi del domani non c'è certezza. Un altro mito è quello che grandi rischi, grandi risultati. Cioè non è detto, io parlo anche per esperienza personale, molto spesso ho investito in azioni growth dove pensavo che avessero una crescita più alta in un determinato periodo, in realtà non è stato così, cioè ho avuto degli altri strumenti finanziari, delle altre azioni non growth che sono cresciute di più. E poi uno dice sì, ma magari è stato il periodo storico. Beh, in realtà era un periodo di crescita, quindi le azioni growth dovrebbero crescere di più. Ragazzi, non sempre gli strumenti finanziari sono così, cioè lo strumento finanziario è molto rischioso, ti fa perdere anche molto. La cripto, il bitcoin è una cosa che può avere un senso all'interno di un portafoglio, come ho dimostrato nel video, ma bisogna usarlo con molta accortezza, devono usarlo solamente una certa tipologia di investitori. Perché? Perché adesso vale 100.000, in realtà vale un po' di meno, ma non è detto che domani valga 20, non è detto che domani valga 200, non lo sappiamo, si sta istituzionalizzando, ma non è detto che questa cosa vada a buon termine, magari domani esce un'altra criptovaluta che viene considerata per parametri tecnici, tecnologici, di riconoscibilità migliore e si passa a quella e quindi il Bitcoin perde un po' il suo significato. Quindi bisogna fare attenzione a prendersi dei grandi rischi. E poi un punto fondamentale che ci insegnano, un altro mito da sfatare è quello di entrare nei mercati così, no? Cioè, perché come dicevo prima, l'amico ci dice una cosa, il video ce ne dice un'altra, no, cioè noi dobbiamo entrare quando abbiamo una certa comprensibilità di cosa stiamo facendo, una cognizione di causa di quello che stiamo facendo, perché i soldi sono nostri. Un esempio che faccio sempre è quello di Valentino Rossi, che qualche anno fa ha avuto dei problemi con la finanza, bla bla bla, e io mi ricordo in una sua intervista che ha detto finalmente, una volta non mi volevo occupare dei miei soldi, adesso che me ne occupo sono felicissimo, e ho guadagno molto di più, sono molto più sicuro, e perché quella consapevolezza e quell'educazione ci porta a saper gestire in maniera più oculata, migliore i nostri investimenti. E quindi si entra solamente nel caso in cui si ha una conoscenza di quello che si fa. Warren Buffett ce lo insegna, Charlie Munger pure, investire in cose semplici che si conoscono, che si capiscono soprattutto, perché sennò poi se entri già nel giro degli swap, dei derivati, no, di queste cose, o ci perdi tanto tempo dietro, se no, insomma, poi a fine dell'anno guardi e dici, ma come mai ho investito in questo fondo che doveva in qualche modo, attraverso una gestione attiva, portarmi più soldi, magari giocando anche short in certi momenti, e non è stato così. Ok? Quindi una volta che si ha
come dire, si è capito l'ambiente nel quale si lavora, si vuole investire, quindi che siamo in un mondo, in una giungla, in una savana, e in qualche modo si conoscono le regole, si conoscono i miti, bisogna un attimo definire, capire che obiettivo noi abbiamo. Questo è un punto perno, no? Dal quale muoversi, perché qual è il nostro obiettivo di investimento? Cioè noi vogliamo in qualche modo far crescere il nostro portafoglio? Vogliamo andare in pensione avendo una rendita? Vogliamo comprare una casa nel giro di 15 anni? Vogliamo avere dei dividendi? Insomma, gli obiettivi nostri possono essere veramente diversificati, e prima di tutto bisogna capire quali sono, ok? E una volta che si è in qualche modo cioè capito, determinato l'obiettivo, si va a creare un piano, perché prima, come in qualsiasi progetto anche aziendale, prima si dice ok, io voglio arrivare là, voglio conquistare quel mercato, qual è il piano di azione per conquistare quel mercato con la mia azienda. Fatto sta, sempre considerando che questo percorso è fatto di 3 passaggi, no? Nel momento nel quale noi abbiamo una certa sicurezza per vivere, perché chiaramente quella sicurezza per vivere è quella che bene o male si cerca di garantire a tutti, e si dovrebbe garantire a tutti gli esseri umani, cioè quella di poter mangiare, di poter pagare le bollette di casa, di poter avere, non lo so, un'automobile se serve, insomma, di garantire quel rispetto della libertà e della dignità della persona, no? Quindi quello è il punto base dal quale si parla. Purtroppo si parte. Purtroppo non sempre, soprattutto in Italia si parla di molti nuovi poveri, non sempre questo è il piano che viene mantenuto come fondamentale. Da qui si parla poi di un secondo processo di evoluzione, che è quello dell'indipendenza finanziaria, no? Ed è quello che promuove Anthony Robbins dicendo che bisogna avere delle rendite. Ecco, questo è un punto sul quale gli americani battono tantissimo, cioè il fatto che non bisogna, lo chiamano side hustle, no? Che vuol dire avere delle rendite diverse dal primo lavoro, cioè quasi tutti noi lavoriamo, abbiamo un lavoro, ma per avere una certa indipendenza finanziaria, perché se domani il lavoro ci va male, dobbiamo avere un altro reddito, bisogna diversificare, quindi avere magari un reddito da immobile, avere un reddito da una seconda attività, o avere un reddito, come cerchiamo di costruirci, attraverso gli investimenti, ok? Attraverso gli investimenti. Quindi un domani, se noi siamo riusciti a diversificare il nostro portafoglio, ci troveremo a 50-60 anni che avremo un alloggio affittato che ci dà una rendita, avremo una rendita dai nostri investimenti e, se vogliamo, anche una rendita da un'attività parallela. Comunque la nostra gestione del rischio è molto molto migliorata, perché non siamo legati ad una fonte di reddito. Il problema principale della maggioranza delle persone è avere una rendita unica, che se va male quella rendita lì ci si trova senza dei flussi di cassa, degli ingressi, no? Che è la cosa peggiore. E poi c'è il terzo punto, che è quello che lui chiama della libertà finanziaria, che è quello dove invece si può anche sognare, no? Si può in qualche modo cercare di avere quei soldi che ti permettono anche di avviare un'attività imprenditoriale, di farsi il viaggio della vita, insomma di avere una libertà per poter vivere serenamente, ok? E questo cosa vuol dire? Vuol dire cercare di determinare qual è il valore di questa indipendenza, di questa libertà finanziaria, il punto focale di questo step. Cosa vuol dire? Vuol dire trovare quello che viene chiamato il numero della libertà, il reddito per la vita, ok? Cioè, noi in questa fase di accumulo lavoriamo per poi un secondo momento che verrà chiamata di decumulo, cioè quel momento lì, quanto vogliamo ricevere dalle nostre rendite, dai nostri side hustle, quanto vogliamo prendere. E qui è un calcolo che dobbiamo fare noi personalmente. E come viene fatto? Viene fatto semplicemente cercando di capire cosa ci serve, con quanto viviamo. Ipotizziamo che noi viviamo con 2000 euro al mese, ok?
e sappiamo che vogliamo mantenere questo tenore di vita anche nel futuro, ma non solo mantenerlo, migliorarlo. E quindi sapere che ci sarà l'inflazione, quindi dovremo guadagnare più di 2.000 euro e che dovremo avere più soldi perché magari avremo altre spese, dovremo comprare la casa ai figli, dovremo, non lo so, comprarci una nuova macchina, dovremo fare quel viaggio del matrimonio spendendo 30.000 euro che non abbiamo voluto fare, adesso ipotizzo, e quindi dobbiamo capire qual è il reddito che vogliamo avere un domani, anche perché la pensione magari un domani sarà solo del 50-40% del nostro stipendio. Quindi qual è la rendita che noi dobbiamo avere? Qual è quel numero? Ed è facile da calcolare, cioè quanto dobbiamo avere se noi dobbiamo un domani avere una cifra intorno ai 3.000 euro, dobbiamo capire se i nostri redditi ci porteranno a 3.000 euro. E quindi come lo facciamo? Cerchiamo di capire se abbiamo quell'alloggio, se quei 400-500 euro ci arriveranno, ehm, abbiamo la nostra pensione che ci porterà ai 1.000 euro, quindi ci mancano ancora 1.500 euro, che potrebbero essere quelli, faccio sempre delle ipotesi, che ci arrivano dal nostro portafoglio di investimenti. Quindi cosa bisogna fare? Bisogna capire dal nostro capitale che abbiamo come qual deve essere la media, la crescita media di quel portafoglio per darci quella rendita. Cioè, se noi abbiamo 100.000 euro, quanto deve salire annualmente quel portafoglio di 100.000 euro per darci quei 1.500 euro, ok? Questo è il punto che secondo me ha un senso dal punto di vista teorico, poco dal punto di vista pratico, lo dico molto onestamente, perché se vogliamo avere delle grosse rendite sul nostro portafoglio annualmente, grosse rendite intendo delle rendite di 50, 60.000 euro, che vuole dire che devono essere, perché poi si parla di tasse anche, che poi sono quelle che guadagna un dipendente in Lombardia, quindi 2.500 euro al mese, dobbiamo avere dei capitali investiti di oltre 1 milione e mezzo. Quindi sono capitali che secondo me poco, poco veritieri, no? Nel mondo, nell'universo Italia. Probabilmente in America c'è un approccio un po' diverso, c'è una considerazione un po' diversa, quindi in qualche modo si può pensare a quei numeri lì. Qui in Italia è difficile poter pensare di avere quei capitali, o se li hanno, alcuni ce li hanno, però non è tanto quello, cioè il fatto è che pensare a un numero della libertà è un gioco un po' a se stesso, perché se noi vogliamo avere 2.000-2.500 euro che ci arrivi dal nostro conto di investimento annualmente, cioè mensilmente durante l'anno, dobbiamo avere dei capitali molto grandi. Quindi sicuramente ha un senso questo libro dicendo creiamo una rendita passiva attraverso i nostri investimenti, ma non potrà mai essere una rendita che ci garantirà un futuro roseo, no? Cioè roseo nel senso di completa libertà finanziaria, perché sicuramente non avremo 2.000-3.000 euro che ci arriveranno così mensilmente dal nostro conto se non abbiamo big portfogli, no? Anche perché in realtà poi i milionari sono pochi e vedremo dopo. E una volta che abbiamo determinato, no, un po' quali sono il nostro obiettivo, cioè il nostro obiettivo è quello di raggiungere i 100.000 euro entro 15 anni, 20 anni, ipotizziamo, perché attraverso quel portafoglio so di poter avere una rendita di 200-300 euro al mese che mi può servire, 500 euro al mese che mi può servire a integrare la mia pensione, allora creiamo un piano di azione, ok? Il famoso action plan, tutte le aziende viene chiamata così, che è la benzina per poter raggiungere gli obiettivi. E sappiamo che questo action plan abitualmente è costituito da più passi, no? Si parte dal risparmio, come abbiamo detto, quindi pagare prima se stessi, ridurre i costi che abbiamo, questo è l'altro punto che abbiamo detto, i costi e le tasse, quindi non solamente i costi, cioè come spendiamo i nostri soldi, ma anche i costi delle bollette, i costi dei fondi che abbiamo investiti, e poi cercare di diversificare. Vedremo un esempio di portafoglio che ci consiglia Anthony Robbins. Quindi diversificare
mettendo i nostri investimenti risparmiati all'interno di un portafoglio che ha un asset allocation molto diversificata per ridurre nettamente i rischi e avere una percentuale di crescita magari non eccessiva, ma comunque interessante senza avere delle grosse discese, no? Perché la pericolosità è la volatilità, perché se tu ti trovi nel momento in cui devi avere bisogno di quei soldi perché sei andato in pensione e in quel momento il mercato va giù, tu ti trovi, se hai un portafoglio molto esposto, in gravi problemi. Quindi portafoglio diversificato per non perdere i soldi, perché questa è un'altra regola che ci insegnano tutti i grandi investitori, e poi, per chiudere il cerchio, fare degli aggiustamenti durante l'anno. Quindi risparmio, ridurre i costi, investire diversificando, cercando di ridurre il rischio e di ridurre le perdite, e poi una volta l'anno, una volta ogni 6 mesi, fare degli aggiustamenti del portafoglio, perché magari le azioni sono salite più delle obbligazioni, perché abbiamo troppo oro rispetto alle azioni, e quindi vado a vendere una porzione di quella parte e vado a ribilanciare il mio portafoglio. Ok? E poi qui fa un altro esempio, senza dilungarmi, che lui consiglia addirittura in questo piano di azione di cambiare totalmente vita. Questo è un aspetto un po' americano che salterei. Ok? Quindi abbiamo questo action plan. Ora bisogna decidere ehm, cosa fare, come allocare questo portafoglio, no? Come crearlo, come strutturarlo. E qui c'è l'altro step. Un altro punto sul quale si muove questo libro è il fatto sempre stato del rischio, no? E lui dice che come vai ad allocare questi soldi all'interno del portafoglio fa il 90% del tuo successo. Molto spesso accade che ci lasciamo tirare da delle buone parole. Ipotizziamo, io sono un ammiratore sterminato di Warren Buffett, il quale suggerisce di avere un portafoglio 90-10, quindi 90% azionario, 90% azionario, 10% obbligazionario, ma in realtà se adesso andiamo a vedere il suo portafoglio è fatto 50 di obbligazioni e 50 di azioni, ok? Quindi totalmente differente da quello che suggerisce. Perché? Perché il suo patrimonio è enorme, ha un approccio al rischio molto più piccolo. È chiaro che se tu vuoi avere una crescita fortissima del tuo portafoglio nel tempo e sei molto giovane, ha senso spingere molto di più sulle azioni, ma deve avere un lungo periodo. Se hai già una certa età, 40-50 anni, diciamo che i rischi devono essere presi con più accortezza, non perché le azioni non guadagnano, perché le azioni guadagnano sempre di più delle obbligazioni se tu le lasci 10-15 anni. Il problema è che la vita cambia repentinamente. Se tu hai dei problemi con i tuoi genitori, se hai dei problemi con i figli, se hai bisogno di soldi immediati, la vita è imprevedibile e quindi devi comunque, non è detto che quando tu investi qualcosa lo puoi tenere per 20 anni, perché questa è la teoria, poi la pratica è qualcosa di differente. Quindi lui suggerisce di creare un portafoglio molto bilanciato, e questo portafoglio molto bilanciato come viene costruito? Attraverso 3 strutture. Okay? Una struttura che viene chiamata di sicurezza, e ragazzi, se voi girate i video online, anche americani, tutti si basano su questi 3 ETF, portfolio, strategy e via discorrendo, fund. Sono tutti così. Perché? Perché tutti hanno preso da questo insegnamento. No? Quindi blocco di sicurezza, che può essere quello delle obbligazioni, liquidità, conto deposito, quindi che ha una scarsa volatilità e che tiene il portafoglio, come dire, un po' più fermo nei momenti di caduta. C'è un portafoglio di crescita che è quello che fa crescere il portafoglio nei momenti di growth, quindi fatto di azioni, fondi, ETF, immobili, ok? Quindi uno che tiene fissato a terra il nostro portafoglio, uno che cerca di farlo volare, e poi c'è la sorpresa, no? C'è una parte più legata alla volatilità e più legata al rischio, che io qui in Italia ancora consiglierei ad un pubblico più avanzato, è quella che lui suggerisce di
dove dice delle sorprese, no? Cioè quello dove si va a investire in startup, si va a investire nelle criptovalute, nell'imprenditoria, in un progetto imprenditoriale, che ci sta, assolutamente ci sta, però è ad alto rischio. Sappiamo che su 100 startup ne va avanti una, no? Quindi se tu investi in una startup hai il 90%, 99% di probabilità che ti vada male. Quindi ragazzi, ragioniamo su queste cose. O se fai un progetto imprenditoriale, lo stesso punto, perché hai probabilità che possa andare male. Allora, questo non vuol dire che non devi agire, bisogna agire, ma sapendo che questa deve essere una parte del tuo portafoglio che la fai nel momento in cui ti senti molto sicuro, molto confidente, sei molto educato agli aspetti finanziari, se no io la eviterei. Una volta che sai che ci sono queste tre strutture, no, del portafoglio da costruire, devi andare a fare una diversificazione, no? Come andare a investire sui tre pilastri? Facendo delle diversificazioni che possono essere geografiche, quindi non investire solo in America, ma nel mondo internazionale. Io ragazzi vi dico che cosa viene detto all'interno del libro. Non è detto che tutte queste affermazioni io le consideri corrette, onestamente. Farò dei video dove farò vedere il mio portafoglio, farò vedere altri portafogli secondo me molto più interessanti. Ci attendiamo al testo. Quindi differenziazione geografica, differenziazione settoriale, cioè avere un po' di tutto, quindi avere il settore healthcare, il settore real estate, il settore technology e via discorrendo. Badare anche alla grandezza delle imprese, perché molto spesso parliamo solo di big cap quando andiamo a investire e non consideriamo le small o le mid cap, quindi la capitalizzazione, cioè quanto sono grandi queste aziende. Per esempio le aziende piccoline sono cresciute molto meno rispetto alle big company negli ultimi anni. Secondo me con la discesa dei tassi di interesse potrebbe essere che queste aziende vengano favorite, quindi può avere un senso investire in queste aziende. E poi per diversificare bisogna pensare alla propria propensione al rischio, alla tolleranza al rischio, bisogna pensare a quanto tempo all'orizzonte temporale, per quanto tempo li vogliamo tenere investiti, ai nostri obiettivi, come dicevo prima, alla nostra età. Ok? Quindi ci sono tantissimi parametri che devono essere in qualche modo studiati e messi a terra nel nostro action plan. Ok? Ma questo, una volta che noi abbiamo determinato il nostro action plan, ripeto, dobbiamo essere in grado di rivedere il nostro piano di azione. Il nostro piano di azione sarà quello, ma dobbiamo fare degli aggiustamenti come in tutte le cose. Non è detto che quello che facciamo poi possa essere totalmente corretto, no? C'è bisogno poi di andare in qualche modo a rivederlo, no? Perché le circostanze della vita cambiano, perché le circostanze del mondo cambiano e quindi considerare che questi aspetti possono essere determinanti e nello stesso tempo sapere che non è detto che noi dobbiamo andare a investire una tantum, dobbiamo andare a investire con costanza attraverso l'automatizzazione degli investimenti. Ecco, questo è un altro punto che lui tratta in maniera importante, cioè automatizzare gli investimenti vuol dire prima di tutto togliere i soldi dalle mani che tu li puoi spendere, perché quando, come si dice, quando ti passano i soldi per le mani molto spesso ti rimangono attaccati, no? Come si dice, invece se tu li muovi immediatamente cercando di investirli, questo rischio lo diminuisci e quindi investire mensilmente ha un proprio senso per togliere i soldi e per risparmiare, dall'altro anche per quel meccanismo che viene chiamato dollar cost average, che ci aiuta in qualche modo a dire che gli investimenti migliori sono quelli dove abbiamo investimenti costanti, i rendimenti migliori sono quelli dove abbiamo investimenti costanti. Perché? Perché non è detto che noi se compriamo una volta sola, compriamo nel momento migliore o nel momento peggiore. E quindi se compriamo nel momento migliore magari ci va male perché abbiamo comprato solo quella volta, non abbiamo più liquidità e quindi anche se abbiamo fatto dei buoni investimenti abbiamo dei rendimenti negativi. Ok? E poi una volta che abbiamo investito e abbiamo diversificato con intelligenza, c'è un esempio cioè, che lui ci mostra, no? Cioè, ci mostra questo portafoglio, perché lui ci ha spiegato un pochettino quale deve essere in teoria la struttura, no? Quindi la differenziazione settoriale, i tre tipologie di portafoglio, crescita, stabilità e bla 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 e surprise, e sorpresa,
ma lui ci manda veramente un messaggio, un esempio importante, che è quello del portafoglio all season, quindi valido per tutte le stagioni, proposto da Ray Dalio. E Ray Dalio ci fa diciamo, questo regalo, facendoci un esempio, una proporzione precisa, no, di come deve essere suddiviso il nostro portafoglio. E ve lo leggo: sono 30% in azioni, 40% in obbligazioni a lungo termine, 15% in obbligazioni a breve termine, 7,5% in oro e 7,5% in materie prime. Questo perché? Perché lui sostiene che attraverso questa diversificazione fortissima noi siamo riparati per ogni periodo storico, per ogni ciclo economico, che può essere quello della crescita, della recessione, dell'inflazione e della deflazione. Ok? Quindi, perché? Perché lui spiega in maniera molto precisa che molto spesso il nostro portafoglio è basato solamente sulla crescita, cioè noi compriamo tutte azioni e diciamo, beh, però quando il mercato cresce noi spacchiamo. Però per tutti gli altri momenti nei quali c'è inflazione, deflazione o recessione, il nostro portafoglio non è mai pronto e quindi prendiamo delle batoste, stiamo per 10 anni che non possiamo toccare i soldi perché siamo in perdita. Lui dice, limitiamo, no, questa volatilità del nostro portafoglio, magari guadagniamo un po' di meno, ma se fra 5 anni siamo nel periodo nero, comunque il nostro portafoglio non è sceso di tanto, ha tenuto molto meglio di altri. Io ho fatto un calcolo, i rendimenti non sono eccezionali, nel senso che si parla di 4,5% l'anno negli ultimi 10 anni, no? Quindi non è tantissimo se pensiamo che abitualmente investire solo nell'S&P 500 ti fa fare un 8-9% anni, quindi noi guadagneremmo la metà e quindi con l'interesse composto una cifra enorme, però probabilmente per un piccolo medio investitore che magari investe oggi e fra 5 anni deve disinvestire per un'esigenza, perché è difficile che uno ottenga per 10 anni, io non conosco nessuno che ha il portafoglio uguale da 10 anni, ma neanche per 5 anni. Quindi si dice sempre tieni per lungo, ma poi l'essere umano cambia, conosce nuove cose, fa nuove esperienze, quindi vuole cambiare. Quindi i nostri portafogli sono sempre viventi. Quindi pensare di poterlo tenere per 20 anni è una questione impossibile, quindi bisogna cercare di limitare i danni. È questo che ci insegna, questo è il punto fondamentale. E più libri vi presento e più la gestione del rischio deve essere fondamentale. Rischia di meno nei tuoi investimenti, ok? Oltretutto qui c'è un punto fondamentale: azioni e obbligazioni sono ancora correlate, cioè il fatto è che noi abbiamo tante obbligazioni, abbiamo un 55%, ma queste obbligazioni vanno bene nel momento in cui le azioni vanno male, perché una volta era così, adesso non lo sappiamo più. Quindi il punto nodale è: perché ci propone questo portafoglio? Perché noi dobbiamo proteggere il nostro portafoglio. Questo è il punto fondamentale, perché il nostro piano è quello di accumulo e ad un certo punto di decumulo, cioè di prendere quei soldi, quel numero che noi abbiamo scelto, e di ricevere quella rendita, perché a un certo punto quella rendita ci serve, non è che lo facciamo così per diventare milionari, per diventare belli. No, dobbiamo in qualche modo ricevere questi soldi e quindi decumulare. E uno degli aspetti che venivano presi in considerazione sono quelli di uno strumento assicurativo che qui in Italia non è molto, molto conosciuto, sono le annuities, sono delle rendite vitalizie che vengono ricevute da una persona che sottoscrive un'assicurazione sanitaria, un'assicurazione. Qui in Italia ce ne sono già, ne ho viste 2 o 3, non so che successo abbiano onestamente. Come funzionano? Permettono di convertire un capitale che viene accumulato in un flusso di reddito garantito. Quindi cosa vuol dire? Se io ho 100.000 euro, li do all'assicurazione, dico: ho questi 100.000 euro, dammeli mensilmente per darmi una rendita costante. Questo cosa dovrebbe servire? Dovrebbe servire a proteggere il tuo capitale, perché uno dei problemi potrebbe essere che io ho 100.000 euro quando arrivo a 65 anni, arriva il 2008 e mi viene tranciato i 100.000, mi arrivano a 50.000, 40.000 in un anno, e quindi io nel momento in cui ho bisogno di una rendita perché quel portafoglio mi deve fare il 4-5% l'anno, io non ce l'ho e quindi non ho soldi per poter vivere o per avere la mia libertà finanziaria. E questo è il grosso dilemma. Allora, questi sono degli strumenti che magari poi andremo a trattare, ma io non consiglierei, perché noi abbiamo già dei piani di accumulo, per esempio, in Italia, dei PAC, che potrebbero servire a quello, no? Dove andiamo a mettere dei soldi
abbiamo dei piani individuali di risparmio, i PIR, insomma abbiamo anche delle altre soluzioni che magari hanno anche delle condizioni fiscali agevolate rispetto ad andare a sottoscrivere un'assicurazione. Questa assicurazione può avere senso secondo me in casi estremi, nel caso in cui non si hanno dei figli e quindi si dice ma cosa tengo questi 100.000 euro? Tanto questi 100.000 euro per tenermi lì non mi servono, mi serve più avere 3 o 4.000 euro al mese per gestire la mia vita, tanto non devo lasciare i soldi a nessuno, quindi li verso a quell'assicurazione che lei mi dà e loro mi danno 3.000 euro al mese e io con quei 3.000 euro vivo, così tanto quando non ci sarò più non dovrò dare niente a nessuno. O nel caso in cui uno abbia dei figli che non siano in grado di poter gestire attivamente i portafogli, la vita come dire, finanziaria, ma non solo, e quindi si garantisce un reddito per la loro vita quando non ci sarete più. Insomma, ci sono dei casi estremi nei quali io posso pensare possa essere utile, però in realtà noi abbiamo tante altre tipologie di rendite che ci sono. E poi, ragazzi, pensiamola anche positivamente, nel senso che gli investimenti, è chiaro che noi dobbiamo avere dei rendimenti, eh, però abbiamo anche, come dire, no, già i piani pensionistici legati con le aziende, ad esempio. ehm, è chiaro che nel momento in cui andiamo in pensione, se abbiamo un capitale investito in maniera aggressiva all'interno del nostro, della finanza e quindi della borsa, è chiaro che possiamo avere delle problematiche, no? Possiamo riscontrare delle problematiche, quindi bisogna essere un attimo oculati. È per quello che si dice che più si va avanti con l'età, più bisognerebbe avere prodotti molto sicuri, poco volatili e via discorrendo. Ehm, ma torniamo a bomba su questo aspetto. Quindi noi parliamo della fase di decumulo, noi dobbiamo mantenere il capitale, cioè il nostro primo pensiero è quello di accrescerlo, ma accrescerlo in una maniera poco rischiosa per quando ci servirà. E quindi dobbiamo mantenere quella ricchezza. Io ho fatto due calcoli, ragazzi, ho visto che ci sono 58 milioni di persone milionarie al mondo, 58 milioni, cioè l'Italia, se tutta l'Italia fosse milionaria ci saremmo solo noi nel mondo, cioè, quindi rendetevi conto di quanti siamo poco, cioè noi siamo 8-9 miliardi, cioè una cifra enorme, quindi vuol dire che i soldi sono nelle mani di pochissimi, anche essere milionario, io non parlo di miliardario, un milionario, cioè chi ha 1 milione di euro, sono 58 milioni di persone, lo 0,00879, insomma, ok? Abbiamo due zeri dopo lo zero, quindi sono pochissimi. Quindi quello che noi dobbiamo fare è mantenere la mentalità da miliardario, cioè cercare, una volta che abbiamo costruito questo portafoglio, questo nostro salvagente che ci può dare delle rendite, dobbiamo cercare di avere la mentalità da miliardario, che è l'altro punto. Cosa vuol dire? Vuol dire che dobbiamo imparare dai migliori, dalle persone di successo, perché sono coloro dove si può imparare, ed è per quello che ho fatto il video sui grandi investitori, dove si può imparare, dobbiamo cercare di capire quali sono i loro segreti, no? E i loro segreti sono che hanno dei grandi obiettivi. Ecco, qui parte la fase un po' americana, no? di Anthony Robbins, quella dove chi può ce la fa, chi vuole ce la fa, trova il leone che è in te, che è la parte che è molto americanizzata. E anche qua lui pompa molto sul fatto che chi ha un miliardario ha dei grandi obiettivi, sa che c'è il rischio, ma prima di fare, come dire, prima di rischiare fa delle grossissime analisi, mette giù un action plan, insomma, sono molto molto attenti. Ma questi punti li abbiamo narrati, no? Li abbiamo trattati, abbiamo detto che bisogna studiare, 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 cioè questo bisogna farlo e bisogna avere dei rischi contenuti per mantenere il capitale. Uno dei punti sui quali ci possiamo focalizzare è sul rischio asimmetrico. Il rischio asimmetrico molto spesso noi investiamo non ragionando sul rischio, compriamo un'azione, diciamo che la teniamo lì, ma non calcoliamo quanto potrebbe portarci e quanto potremmo perdere di quell'azione. Ecco, questo è un calcolo che va sempre un po' fatto, no? Soprattutto chi è abituato a farlo, chi fa multi-day, intraday, perché sa che mette uno stop loss, cioè
taglia la perdita ad un certo prezzo e prende i soldi a target, quindi ad un altro prezzo. E quindi calcola il rischio-rendimento, che di solito non deve essere mai 1-1, deve essere 1-3, 1-5, ok? Quindi quello che ci insegnano i grandi professionisti è quello di ridurre questo rischio, di avere un rischio asimmetrico, cioè molto più spinto sul rendimento verso il rischio. Ragazzi, belle a parole, ma come si fa? Cioè non è una cosa così semplice, perché poi anche quando si va a calcolare il rischio e il rendimento è un'ipotesi, cioè io penso che quell'azione abbia delle grosse possibilità per crescere, quindi anche qui il rischio e il rendimento lascia un po' il tempo che trova in molti casi. Sicuramente per proteggersi un po' dal rischio e quindi avere un rischio asimmetrico bisogna assolutamente diversificare, questo l'abbiamo visto, quindi diversificare in diversi paesi, anche in quelli emergenti, questo sostiene, investire anche in sorprese come le start-up, perché sono quelle che magari ti fanno crescere del 1000% il tuo capitale, magari te ne vanno male 5, ma quella che ti va bene da $1 diventa $1000, hai capito? Quindi cioè, ho una possibilità di crescita spropositata. Quindi mercati emergenti, start-up, diversificare come abbiamo detto. E come si può risolvere in Italia? Beh, in Italia abbiamo detto, cioè, ci sono gli ETF, secondo me, che possono garantire questa diversificazione in maniera corretta, in maniera interessante. E quindi questo è un punto fondamentale, cioè trovare degli esempi che ci possano insegnare che cosa sono le cose che funzionano di più e quelle che funzionano di meno. Quindi mentalità da miliardario che ci prova, che agisce, ecco quello che ci vuole dire, agire, fare, diversificare, essere molto prudenti, investire in cose che si conoscono e soprattutto sono tangibili, cioè molto spesso noi investiamo in cose che non si conoscono, cioè quando tu investi in un'azienda sai che produce questa copertura, no, del cellulare, e allora sai che è qualcosa di tangibile, no? Quando acquisti un appartamento sai che è qualcosa di tangibile. Poi ci sono anche dei servizi tangibili, no? Però lui dice, cioè, diffidate un po' di quegli investimenti nei quali dietro ci sono tanti giri che non si capisce poi che cosa viene prodotto e che cosa viene servito, ecco. E poi un terzo punto da imparare dai miliardari, dai più importanti, è quello di avere un network, ma questo lo dicono tutti quanti, cioè il successo delle persone è dato dalle relazioni, non è dato solo proprio dalle proprie competenze, non è dato solo dagli investimenti, è dato dalle opportunità che ci riserva il fatto di avere un network, una relazione con amici, conoscenti, professionisti, quindi avere relazioni con persone, ok? E poi c'è la parte finale del libro, nel quale anche qui andiamo un po' molto sulla parte di americanismo, che però ha comunque un senso, è quello dove lui ripete quello che ha ripetuto durante tutto il libro, che è importante, ma questo vale anche a livello aziendale in qualsiasi tipologia di lavoro voi facciate, cioè bisogna studiare, ma poi bisogna agire, perché poi la teoria è una cosa, la pratica è un'altra, quindi si impara molto anche facendo, cioè io ho sbagliato molto nelle mie tipologie di investimenti, questo mi è servito per diventare quello che sono oggi, cioè essere molto più attento ad investire in determinate cose, fare delle analisi molto più approfondite prima di buttarmi, che può essere un pregio o un difetto. Comunque, quello che voglio dire è che lui sottolinea l'importanza di analizzare, di studiare, ma poi di buttarsi, ok? Tanto poi abbiamo un action plan che come abbiamo detto ci permette di determinare un piano di azione attraverso il quale noi risparmiamo, riduciamo i costi, investiamo diversificando e ribilanciamo e via discorrendo. E facciamo questo attraverso un piano che deve essere smart, quindi come dicono gli inglesi deve essere specifico, misurabile, raggiungibile, rilevante, scusatemi, e che abbia delle deadline, no? Dei momenti di consegna. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che noi dobbiamo fare
porci degli action plan che siano misurabili, cioè che noi possiamo calcolare, quindi dire ok, noi vogliamo raggiungere 100.000 euro, raccogliere 100.000 euro in 20 anni, ipotizziamo, quindi abbiamo già qualcosa di misurabile, deve essere di specifico, quindi dire ok, voglio raggiungere questi 100.000 euro investendo in borsa attraverso questi prodotti finanziari. Deve essere un numero rilevante, cioè deve avere un certo senso, ok? Non dobbiamo calcolare qualcosa che abbia un senso, misurare qualcosa che abbia un senso, e soprattutto dobbiamo porci degli obiettivi, no? E questo lo dobbiamo fare entro 20 anni. Poi chiaramente mensilmente, annualmente, noi carichiamo, cioè controlliamo il successo del nostro action plan e, come dicevo prima, lo muoviamo in modo di poter ottenere quel risultato sperato. Quindi c'è l'importanza di inserire, un altro tema, delle milestone, vengono chiamate, no? Cioè dei momenti all'interno del percorso di analisi. No? È un po' come l'allenatore che dice pensiamo alla prossima partita, cioè l'obiettivo è vincere il campionato, ma in realtà domenica c'è il Parma, c'è la Fiorentina e pensiamo a quella partita, perché quella partita è determinante per il successo. Quindi pensare step per step, ma ponendosi dei momenti nei quali si vede che si sta raggiungendo un successo, altrimenti dopo un po' quel processo decade e quel percorso di accumulo-decumulo viene abbandonato. Invece se noi monitoriamo continuativamente e ci poniamo dei momenti di analisi, io per esempio una volta al mese mi pongo un'analisi all'inizio del mese di cosa è successo il mese prima, di come sono andati i miei investimenti, se posso cambiare qualcosa, se devo imparare qualcosa di nuovo, lo faccio mensilmente. Poi chiaramente una volta all'anno c'è una rivoluzione da un punto di vista magari più strategico, di budget o via discorrendo, ma ci devono essere delle milestone continuative, cioè dei punti di analisi e di modifica continuativi durante il percorso. E infine finisce il testo dicendo di aiutare le altre persone, cioè una volta che si è raggiunta questa indipendenza economica o addirittura questa libertà economica, è importante, come dire, trasmettere questi valori ad altre persone, no? Perché poi c'è tutto quel percorso di buonismo, di bene, molto connesso al valore americano e quindi di aiutare le altre persone. Quindi abbiamo fatto questo lungo percorso, no? In un libro che tratta argomenti diversi su come allocare i propri investimenti, su come strutturare un portafoglio, su come cercare di risparmiare, su come imparare dalle persone che possono insegnarci qualcosa, di come invece di donare anche la propria esperienza alle altre persone che sono in difficoltà o che non hanno le nostre competenze, ma lo scopo di tutto questo libro è uno solo, è quello di dire che il denaro non è uno strumento, il denaro non è uno strumento, cioè scusatemi, non è un fine, cioè non è lo scopo della nostra attività, cioè non è quello di dire ok, io voglio diventare milionario e diventare uno di quei 58 milioni di persone che ci sono, perché fine a se stesso non serve a niente, cioè il denaro mantenuto in banca in maniera così avida non ha di per sé senso. Quello che ci insegna Anthony Robbins è che il denaro non è il fine, ma è un mezzo, no? È uno strumento per raggiungere altre cose, che può essere quello di, come dire, aiutare il proprio figlio, aiutare se stessi nel realizzare i propri desideri o, non lo so, qualsiasi altra idea che voi abbiate in mente. Quindi il denaro non deve solo dare una certa sicurezza, ok? Perché quella dovrebbe essere in qualche modo, passatemi le virgolette, garantita, no, a tutte le persone di avere una sicurezza economica, ma raggiungere questa indipendenza, questa libertà è lo step, quel gradino che noi andiamo a fare per avere una vita più ricca e soddisfacente, no? Per scalare un pochettino quella piramide dicendo ok, io adesso sono pienamente io, perché non devo solo più pagare la bolletta, le rate della macchina, ma posso veramente essere più sereno perché posso essere io, posso fare
quello che vorrei fare perché ho l'indipendenza economica, ho la libertà finanziaria per poterlo fare. Ragazzi, iscrivetevi al canale, spero che vi sia piaciuto. Mi raccomando, scrivete nei commenti degli argomenti dei quali vorreste che io parlassi e iscrivetevi al canale. Ciao ragazzi.